Ciao a tutti, benvenuti a questo secondo appuntamento su Bianco Lievito. Il tema di oggi è come preparare il lievito naturale partendo da zero. Gli ingredienti che vedete sono molto semplici, abbiamo della farina, 150 grammi, dell'acqua, 75 grammi e 1 grammo di sale. Come prima cosa andiamo a impastare la farina con l'acqua. La scelta della farina è molto importante perché una farina di buona qualità significa avere al proprio interno una componente proteica importante, avere un giusto equilibrio di sali minerali che saranno essenzialmente la prima fonte di nutrimento del lievito. Come vedete in questa prima fase dell'impasto del lievito dobbiamo ottenere un impasto molto coeso e lo sviluppo, come vedrete, sarà assolutamente minimo. Quando lo andremo a riprendere tra 24 ore l'impasto sarà appena fermentato e con pochissima anidride carbonica al proprio interno. In questa prima fase cosa succede? Succede che l'aggiunta dell'acqua, l'aggiunta dell'ossigeno che stiamo mettendo all'interno durante l'impastamento scatena delle reazioni chimiche che coinvolgono essenzialmente le proteine della farina, ma attiva anche tutta una componente di enzimi che sono nattivi all'interno della farina. E questo provoca essenzialmente una prima fermentazione di tipo lattica, perché questi sono essenzialmente i batteri che abitano la farina. E come vi dicevo, in questa prima fase l'impasto che si formerà sarà un impasto piuttosto sarà solamente un impasto leggermente fermentato, non vedremo essenzialmente un grosso sviluppo nelle prossime 24 ore. Il metodo che vi sto facendo vedere è un metodo diverso che si chiama metodo alla francese, solamente perché è molto in voga all'interno della tradizione pasticcera francese, ma anche nella preparazione del pane francese, delle baguette. Molti in Italia e anch'io per diverso tempo ho utilizzato come metodo di preparazione quello della frutta fermentata, ovvero si prende la frutta, la si frulla, si estrae il succo e la polpa, la si lascia fermentare in acqua per almeno 24 ore in modo tale da creare una flora batterica importante che possa poi andare a scatenare una fermentazione alcolica. Esiste tuttavia un limite. I limiti sono due. Il primo limite nasce proprio dalla qualità della frutta che si sceglie. Tendenzialmente si è solito utilizzare dell'uva piuttosto che la mela, ma scegliere una frutta che non sia contaminata con agenti patogeni nell'ambito del lievito naturale, ovviamente, quindi eventualmente potrebbero essere dei pesticidi, è veramente difficile. Il secondo è che far fermentare il succo di frutta, quindi far fermentare la polpa e inoculare poi a questa la farina, scatena essenzialmente una carica batterica che è molto forte, che non serve e che anzitutto rende poi difficoltoso gestire l'impasto, perché si immettono molti batteri, molti più di quanti se ne abbia bisogno per una fermentazione propriamente detta, e l'impasto rischia di andare in acidità nel giro di qualche giorno. Con questo metodo invece facciamo riferimento solamente ai batteri e ai lieviti già presenti nella farina, nella struttura nativa della farina, si aggiunge dell'acqua, si aggiunge un po' di sale che serve solamente a controllare il processo di acidificazione e è un metodo molto più sicuro. L'impasto che vedete è piuttosto coeso, vedete? Questo impasto lo lasciamo riposare in un recipiente. Ora lo lasciamo in ambiente, a temperatura ambiente, quindi intorno ai 23 ai 25 gradi per 24 ore e domani lo andremo a reimpastare. Quindi non ci resta che aspettare. A domani. Ciao! Ciao a tutti, eccoci tornati alla preparazione del nostro lievito naturale. Ci siamo lasciati con la preparazione del primo e proprio impasto preparato con farina, acqua e leggermente un po' di sale. Un impasto che, come vedete, ho recuperato dopo 24 ore, un impasto che non si è mosso molto in termini di fermentazione, una consistenza ancora piuttosto compatta, ma con un sentore già al naso di qualcosa di fermentato, con un sentore di acido acetico. Quello che andiamo a fare in questo momento è il primo e proprio rinfresco del lievito, quindi andiamo a dare della
sostanza nutritiva alla microflora che si è formata all'interno di questo impasto e andiamo a dar loro ossigeno e nutrienti. Quindi le proporzioni per questo primo rinfresco sono pari peso di lievito e farina, 43% di acqua, quindi nel nostro caso abbiamo 227 grammi di lievito, 227 grammi di farina, 98 grammi di acqua e ho aggiunto anche uno 0,5% di sale sul peso della farina, quindi 1 grammo, per permettere essenzialmente di controllare la fermentazione laddove non abbiamo la possibilità di avere un controllo della temperatura. Io l'ho lasciato a una temperatura ambiente che in casa è intorno ai 22-23 gradi attualmente. L'ideale sarebbe di lasciarlo a 25 gradi, tuttavia mettendo del sale andiamo come dire, a rendere costante la fermentazione anche laddove la temperatura dovesse andare sopra i 25 gradi. Quindi la prima fase ed unica fase di questo processo è nell'impastare questi 3 ingredienti tutti insieme. Quindi mettiamo all'interno della planetaria la farina con il sale, in questo modo, aggiungiamo il nostro lievito e l'acqua e lasciamo impastare. Perfetto, allora il primo impasto è terminato, ecco qua. Come vedete abbiamo ottenuto un impasto piuttosto sodo, piuttosto coeso, seppure ancora malleabile, ma soprattutto un impasto asciutto. Come vedete non si attacca al piano di lavoro. Questo è più o meno l'effetto che dovete ottenere, quindi vedete un impasto assolutamente coeso, ve lo faccio vedere più da vicino, ecco qua, piuttosto sodo. Lo lavoro ancora un pochino perché chiaramente l'impasto era poco, per cui nell'impastatrice non si è andato a lavorare molto. Vi consiglio di non impastare troppo nell'impastatrice questi impasti di lievito per un motivo essenzialmente banale, cioè non vogliamo scaldare troppo l'impasto. Questo perché? Perché la temperatura influisce sul tipo di proliferazione batterica e sul tipo di fermentazione che andiamo ad ottenere. Quindi scaldando troppo l'impasto andiamo a favorire la formazione di una fermentazione lattica, che è quello che non vogliamo. Al contrario vogliamo favorire una fermentazione di tipo acetico. E questo tipo di fermentazione lo otteniamo in due modi: con un impasto asciutto e con una temperatura bassa, una temperatura intorno ai 24-26 gradi. In questa fase vi consiglio anche di prestare molta attenzione al tipo di farina che utilizzate per la preparazione per il rinfresco del lievito. Allora, vi spiego cosa ho scelto finora per arrivare a questo punto. Allora, la prima volta che abbiamo impastato il lievito, che abbiamo creato lo starter, ho usato una farina integrale, anzi scusate, una farina semi-integrale macinata a pietra. Questo perché? Perché mi serviva una componente organolettica ricca di vitamine, di sali minerali, di enzimi all'interno della farina, che sicuramente troverei in quantità ridotta in una farina raffinata. Quindi una farina a pietra, una farina semi-integrale, non vi consiglio di andare sull'integrale, va già bene. Una volta che la flora batterica si è formata e si è quindi stabilizzata, io ho necessità di nutrirla e non ho necessità di dare ulteriori elementi che possano andare ad acidificare l'impasto. Ho solamente bisogno che la flora batterica che si è formata possa nutrirsi, possa riprodursi e possa respirare. Quindi la scelta di una farina è molto importante e vi consiglio di utilizzare una farina bianca, una farina 0 o 00, cambia poco, ma soprattutto una farina che abbia una buona componente proteica. Una buona componente proteica significa un contenuto di proteine intorno al 14-15%, e se trovate anche un'indicazione di W che fa riferimento alla forza e anche ad altre caratteristiche della farina, comunque un W di 360-380 è essenzialmente ideale. Allora, come vi dicevo, l'impasto ora è proprio terminato, come lo vedete è bello liscio. Vi consiglio di utilizzare un recipiente graduato come questo, in modo tale da poter andare a mettere dentro l'impasto, schiacciarlo bene sul fondo in modo da uniformare la superficie, quindi fare una superficie piatta, e marcare con un pennarello il livello del lievito. Quindi qua siamo a 450 ml,
mi aspetto di trovare l'impasto tra almeno 48 ore, che abbia almeno una volta e mezzo il suo volume. Quindi ci ritroviamo qui quando l'impasto sarà arrivato al giusto grado di fermentazione, dopodiché procederemo con ulteriore rinfresco. Non ci resta che aspettare e a presto, ciao! Eccoci qua, abbiamo preso il nostro lievito, abbiamo tolto la crosta e quello che abbiamo ottenuto è appunto ancora una pasta della consistenza piuttosto morbida, come vedete, che ha già comunque al suo interno una parte di alveolatura. Quindi, come vedete, questa è la consistenza, come vedete non è per nulla appiccicosa, segno che la fermentazione è avvenuta con la giusta acidità. Questo perché è avvenuto per due motivi. Anzitutto abbiamo messo un po' di sale, mi ricordo abbiamo messo lo 0,5% di sale sul peso della farina, che aiuta sicuramente a regolarizzare il processo fermentativo. Il secondo motivo è che, al contrario di aver utilizzato uno starter molto batterico come poteva essere per esempio il succo o la polpa della frutta, dell'uva passa o dell'uva matura, abbiamo utilizzato solamente i componenti nativi all'interno della farina. Quindi abbiamo essenzialmente ridato vita a tutto ciò che era già contenuto nella farina, non abbiamo apportato nulla di eccessivamente acido. Quindi nel mio caso l'impasto fa 407 grammi, quindi vado ad aggiungere pari peso di farina. Ok, aggiungiamo 175 grammi di acqua. L'impasto è stato pesato, lo mettiamo in planetaria con il gancio per qualche minuto, il tempo di impastare, e ci ritroviamo tra poco. Perfetto, l'impasto è pronto. Come vedete, ora ve lo faccio vedere meglio, otteniamo ancora un impasto asciutto che si lavora facilmente, non si attacca al piano, come vedete. Questo è l'impasto ottenuto, vedete la consistenza, quindi una consistenza assolutamente asciutta. Siamo, se vedete, a 800 ml, posso magari, io ho la memoria un po' corta, quindi faccio un segno con il pennarello su 800, aspetterò a temperatura ambiente che il lievito raddoppi il suo volume, quindi quando andrò a riprendere il lievito non prima delle 24 ore, 36, ma anche 48 ore, dipende dalla temperatura dell'ambiente in cui lavorate, dovrò riprendere questo impasto quando avrà raggiunto il doppio del suo volume, quindi quando nel mio caso sarà arrivato a 1,6 litri. Quindi lo copriamo, lo lasciamo a temperatura ambiente e lo riprendiamo in lavorazione solo quando avrà raddoppiato il suo volume. A presto! Ciao a tutti e bentornati al nostro porta appuntamento con la preparazione del lievito madre. Siamo ormai quasi a metà strada. Ci siamo lasciati ieri dopo aver rinfrescato il lievito, lo abbiamo messo nel recipiente graduato e, se vi ricordate, lo abbiamo lasciato a un livello di 800 ml. Ora, come vedete, siamo arrivati a 1800 ml. Quindi significa che l'impasto ha più che raddoppiato il suo volume in meno di 24 ore. Quindi, come vedete, il lievito madre sta prendendo forza. Quello che facciamo oggi non è nulla diverso da quello che abbiamo già fatto ieri, quindi dobbiamo rinfrescare il lievito madre con pari peso di farina e la idratiamo con un 43% di acqua fredda del rubinetto. Quindi andiamo a prelevare l'impasto, lo mettiamo nell'impastatrice ed impastiamo. Per la preparazione, allora, andiamo sicuramente a togliere questa prima parte di crosta superficiale, perché è la parte, se vogliamo, contaminata dall'aria, contaminata anche da batteri che non vogliamo, e andiamo invece a prendere una parte del lievito. Ecco qua, come vedete anche oggi troviamo un lievito che è asciutto, un lievito che pur profumando molto di lievito rimane ancora, non ha denaturato la maglia proteica, come vedete la maglia è ancora intatta. Lo pesiamo, 400 g di lievito, 400 g di farina, 172 g di acqua.
acqua, vi ricordo, fredda del rubinetto. Allora, il dosaggio degli ingredienti è terminato, come vedete è una ricetta estremamente semplice. Andiamo a impastare e poi a rimettere all'interno del nostro contenitore graduato. Ci vediamo dopo. Lievito nella caraffa, lo lascio a temperatura ambiente ancora per 2 giorni grosso modo e vedrete che il lievito arriverà a triplicare il suo volume intorno alle 20-24 ore. Tra 2 giorni o 3 giorni, o quando il lievito sarà arrivato a triplicare in 20 ore, rifarete ancora questo processo e vedrete che il lievito inizierà a quadruplicare il suo volume intorno alle 7-8 ore. Una volta che il lievito arriva a quadruplicare il suo volume intorno alle 7-8 ore, significa che il lievito è pronto. Quindi significa che potete prendere questo lievito, rinfrescarlo e lasciarlo, invece che nella caraffa graduata, lasciarlo in acqua a temperatura ambiente. Quindi iniziare il mantenimento del lievito in acqua, come appunto vi ho spiegato nel mio video precedente. Una volta che il lievito è in acqua, a questo punto lo potete continuare a gestire in tutte le operazioni di conservazione e di rinfresco con il metodo in acqua, metodo che appunto vi ho raccontato nel video precedente e che trovate anche sulla pagina di Biancolievito dedicata al lievito madre. Allora, spero che questo tutorial sia stato interessante, che sia stato chiaro e che vi possa aiutare a preparare a casa il vostro lievito naturale. Mi raccomando, non abbiate fretta di concludere la preparazione del lievito naturale, aspettate, e mi ripeto ancora una volta, che il lievito arrivi prima a triplicare il suo volume entro le 20-24 ore e che successivamente inizi a quadruplicare il proprio volume intorno alle 7-8 ore. Solo ad allora, solo e solamente ad allora, il lievito sarà pronto per essere inserito nelle ricette, per pane, per pizza, per grandi lievitati. Bene, fatemi avere i vostri commenti, fatemi avere le vostre osservazioni se ci sono alcuni punti che non vi sono chiari e vi risponderò con piacere. Spero di trovarvi presto online su Biancolievito. Ciao!